Vieni, abbiamo bisogno di te, abbiamo bisogno di te. Senza di te noi non possiamo fare nulla e non vogliamo fare nulla senza di te. Mosè disse, Signore, se tu non vieni con noi non andremo da nessuna parte. Anche noi, chiesa di Venegone inferiore e superiore, Signore, noi non faremo nulla senza di te, Spirito Santo. Senza di te siamo incapaci, senza di te, Spirito Santo. Tu sei la guida di questi membri, tu sei la guida di questo corpo, tu sei la guida di questa chiesa, tu sei la guida, Spirito Santo, Spirito di Dio, Spirito dell'Eterno, Spirito dei 420, soffia in questa assemblea, soffia nelle nostre vite, soffia nei nostri matrimoni, soffia nelle nostre case, soffia nella vita dei nostri figli, soffia nel nostro posto di lavoro, soffia su di noi, togli tutto ciò che non è tuo, togli tutto ciò che non è tuo, togli tutto ciò che non è tuo, visitaci, parlaci, liberaci, consuma tutto ciò che non è tuo, divora tutto ciò che non ti appartiene, consuma tutto ciò che non è tuo, divora tutto ciò che non è tuo, consuma tutto ciò che non ti appartiene. Spirito Santo, libera le nostre case, libera le nostre vite, Spirito Santo, ogni spirito di collera, ogni spirito di rabbia che può manifestarsi durante il digiuno, Spirito Santo, distruggi questi spiriti, legali, Signore, falli scendere in luogo aride, nel nome potente di Cristo Gesù. Liberaci, che lo spirito della concordia che viene dalla tua vita, lo spirito dell'amore che viene dalla tua vita, Spirito Santo, inonda ogni membro di questa chiesa, inonda ogni matrimonio, inonda ogni casa, inonda ogni famiglia, inonda ogni figlio, nel nome di Cristo Gesù. Raggiungi i nostri fratelli, Signore, e benedicili, falli sentire la tua presenza. Abbiamo bisogno di te, Spirito Santo. Ancora tutti coloro che ascoltano le breve meditazioni delle nostre preghiere, adorazioni della primizia attraverso il canale YouTube, raggiungili, ristorali, benedicili. Se noi non dimentichiamo di affidarti gli ammalati del tuo popolo, Signore, guariscili in questo giorno nel nome di Cristo Gesù. Oh, ricevono guarigione per il nome potente unico di Cristo Gesù. Signore, fa che noi possiamo ancora credere di più. Chi che la fiamma si sta indebolendo, ravviva la Spirito Santo, ravviva ogni fede, ravviva ogni cuore a credere in quel nome potente, in nome di Cristo Gesù. Le generazioni passano, le stagioni passano, epoca passano, ma in nome di Gesù no, è il nome al di sopra di ogni nome, come sta scritto in Filippesi capitolo 2 versetto 10 a 11. Ogni ginocchio si piegherà, cielo, terra, sottoterra, e confesserà che Cristo Gesù è alla gloria del Dio Padre. Liberaci dall'ansia, liberaci dalla paura, liberaci dalle preoccupazioni, liberaci dall'orgoglio, libera Spirito Santo, liberaci Spirito Santo, libera le nostre vite. Tu ci conosci più di noi, togli tutto ciò che può renderci pesante durante questo cammino spirituale. Spirito Santo, Spirito dell'Eterno, Spirito di Gesù, abbiamo bisogno di te. In questo giorno ci appoggiamo a te, ti diamo la nostra mano, guidaci tu, sii con noi, glorificati, parlaci, guidaci, metti in noi il desiderio e l'amore di questo Dio meraviglioso, di questo Abba Padre che ci ha tanto amato e ci ha dato Gesù Cristo di Nazareth. Benedici le nostre vite, Padre. Ti chiediamo ogni cosa nel nome potente e prezioso di Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen. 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 Vogliamo dare i benvenuti a coloro che si connettano insieme a noi sul nostro canale YouTube. Che Dio possa raggiungervi e benedirvi grandemente. Per noi è un onore e una gioia avervi insieme a noi nel nome di Gesù. Siamo nella gioia, alleluia. Oggi è giovedì, stiamo continuando il nostro digiuno e preghiera. Ieri eravamo qui a pregare, amen, alleluia, gloria a Dio. E ancora stamattina siamo qui, stasera saremo qui con il gruppo di intercessione per pregare. Vogliamo pregare. Il Signore Gesù dice ai Suoi discepoli, quando arriva i momenti difficili Suoi, per la quale Egli era nato, per la quale Egli esisteva sulla terra, pregava.
e dice ai suoi discepoli: non siete riusciti a stare come un'ora di preghiera. Vediamo che Dio non chiede tanto e tante volte anche 10 minuti non riusciamo. Non è la durata della preghiera, è come noi offriamo la nostra preghiera con il nostro cuore, quando noi la amiamo, anche 5 minuti, anche 10 minuti, in macchina, dovunque siamo, anche nella doccia, lodalo. Dio gradisce tutto perché è fatta con il cuore. Vogliamo meditare stamattina nel Vangelo di Giovanni, capitolo 1, versetto 29 a 36. Amen. Alleluia. Leggiamo insieme la parola di Dio. Il benedetto in eterno. Amen. Il giorno seguente Giovanni vide Gesù che veniva verso di lui e disse: ecco l'agnello di Dio che toglie il peccato del mondo. Questo è colui del quale dicevo: dopo di me viene un uomo che mi ha preceduto, perché egli era prima di me. Io non lo conoscevo, ma appunto perché egli sia manifestato a Israele, io sono venuto a battezzare in acqua. Giovanni rese testimonianza dicendo: ho visto lo Spirito scendere dal cielo come una colomba e fermarsi su di lui. Io non lo conoscevo, ma colui che mi ha mandato a battezzare in acqua mi ha detto: colui sul quale vedrai lo Spirito scendere e fermarsi è quello che battezza con lo Spirito Santo. E io ho veduto e ho attestato che questo è il Figlio di Dio. Il giorno seguente Giovanni era di nuovo là con 2 dei suoi discepoli e fissando lo sguardo su Gesù che passava disse: ecco l'agnello di Dio. Fin qui la lettura della parola di Dio. Lo Spirito Santo vuole che ci soffermiamo, il tema di questa parola: ecco l'agnello di Dio. Gesù Cristo di Nazareth è l'agnello di Dio. Gesù Cristo di Nazareth è il dono dato alla Chiesa, alla sposa dell'agnello, ai fratelli minori di Gesù. Questo dono ineffabile, l'agnello. Alleluia. Noi se leggiamo nella parola di Dio, fratelli e sorelle, vedremo che quando la legge fu data, il comandamento fu dato a Mosè, ogni persona, alleluia, doveva andare e procurarsi un agnello per celebrare la Pasqua. Alleluia. Dio diede questo comandamento nel libro di Esodo, capitolo 12, istruzioni della Pasqua. La legge che ha dato a Mosè e Aarone, che ogni famiglia doveva procurarsi un agnello. La famiglia che era meno numerosa doveva mettersi con l'altra famiglia e così poter celebrare la Pasqua. Alleluia. E noi sappiamo che nel tempo della grazia, nel nostro tempo, noi non siamo andati a comprare un agnello, non siamo andati neanche a cercare un agnello, ci è stato dato in dono. L'agnello è Dio che l'ha provveduto per noi. Alleluia. L'agnello ce l'ha dato. E la cosa straordinaria che sotto la grazia noi non è che abbiamo soltanto ricevuto l'agnello, ma siamo diventati attraverso quell'agnello figli di Dio, figli di questo Dio vivente, figli di questo Dio che ha creato il cielo e la terra, figli di questo Dio meraviglioso, questo Dio pieno d'amore, questo Dio buono. Gesù dice: uno solo è buono, il Padre nostro che è nei cieli. Nel versetto 29 la parola ci dice proprio così: il giorno seguente Giovanni vide Gesù che veniva verso di lui e disse: ecco l'agnello di Dio che toglie il peccato del mondo. Il versetto 29 a me mi colpisce tanto perché non dà un numero che questo agnello può togliere il suo peccato, 10.000, non lo so, mettete il numero che volete, ma dice proprio così. Giovanni Battista dice: ecco l'agnello di Dio che toglie il peccato del mondo. Alleluia. Ma questo mondo è grande, è enorme. Tante volte chi non viaggia non vede, ma chi ha immigrato, chi ha viaggiato, vede che questo mondo è enorme. E un solo agnello ha così il potere, la forza di poter togliere ogni tipo di peccato.
E noi vediamo che Satana ha portato l'uomo a trasgredire la parola di Dio, a portare l'uomo a essere più che, scusatemi il termine un po' duro, più che un animale, perché vediamo delle cose che Dio diede a Mosè che non dovrebbe fare il popolo di Israele. Ma il sangue di Cristo Gesù, un solo goccio di quel sangue è così potente, è così forte di togliere, non come al tempo della legge, che il sommo sacerdote doveva entrare una volta all'anno nel luogo santissimo con il sangue dell'agnello per lui stesso. Alleluia. E tutto questo veniva che il sangue dell'agnello copriva, non lo toglieva, lo copriva il peccato di Israele affinché Dio non lo vedesse. Alleluia. Ma al tempo, sotto la grazia, quell'agnello che è Gesù Cristo toglie, lo cancella e fa diventare l'uomo nuovo agli occhi di Dio. E la Bibbia dice che quando quel sangue ci toglie il nostro peccato, noi diventiamo più bianchi della neve e davanti agli occhi di Dio siamo santi, siamo puri. Per quello quando noi entriamo nell'adorazione, quando noi entriamo nel luogo santissimo, Dio non ci vede attraverso io e te, le nostre bravure, le nostre capacità, ma Dio ci vede attraverso il sangue e il nome e la vita di suo figlio Cristo Gesù. Vogliamo prendere Isaia 53, 7. Vogliamo leggere Isaia 53, 7. Alleluia. Vogliamo ringraziare Dio di aver provveduto per noi questo agnello che ha così il potere. Alleluia. Ognuno dice che chi adora le acque, che chi adora le foreste, che chi adora la luna. Amen. Vogliamo leggere Isaia 53, 7. Amen. Maltrattato, si lasciò umiliare. Amen. E non aprì bocca. Amen. Come l'agnello condotto al mattatoio, come la pecora muta davanti a chi la tosa. Egli non aprì la bocca. Amen. Noi leggendo questo versetto, se noi andiamo a leggere la storia di Eliseo, noi vedremo che questi ragazzi escono e lo prendono in giro e Eliseo alzò la preghiera e 2 orsi esce e hanno sbranato questi ragazzi. Ma la Bibbia ci dice, ma trattato si lasciò umiliare, si lasciò umiliare e non aprì la bocca, come l'agnello condotto al mattatoio, come la pecora muta davanti a chi la tosa. Egli non aprì bocca. Alleluia. Quando lo sputavano in faccia, egli non aprì bocca. Quando lo colpivano e dicevano salve re dei giudei, di chi ti ha colpito, egli non aprì bocca, perché si lasciò come un agnello Gesù, per poter servirlo. Noi siamo obbligati a leggere tutti i giorni Filippesi capitolo 2, 1 a 11, come il suo carattere, come ha servito papà, e così noi ogni volta vogliamo specchiarci in questo passaggio della parola di Dio per vedere, ma c'è l'orgoglio, ho mancato in qualcosa, mi sono un po' indebolito, e questi versetti ci aiutano a migliorare il nostro servizio al nostro Dio Abba Padre. La parola continua, questi è colui del quale dicevo, dopo di me viene un uomo che mi ha preceduto, perché egli era prima di me. Oh, questa parola è potente, perché noi sappiamo, se noi andiamo a leggere la storia dell'incontro di Maria e Elisabetta era già incinta di Giovanni di 6 mesi. Alleluia, la Bibbia dice che quando Maria e Elisabetta si incontrò e si abbracciarono, Giovanni si commuove, come che si alza, si mosse, un modo straordinario, perché colui che veniva ad abbracciare sua madre era suo Dio. Il Signore è meraviglioso. Più tu leggi la parola di Dio, più questa parola ti attrae e dice, Signore, tu sei veramente Dio. E dice, fermatevi e riconoscete, dice papà, chi sono io. Dice, fermatevi un attimo, ragionate, rendetevi conto, fermatevi figli miei e immaginatevi chi sono io. E noi stamattina possiamo dire, tu sei Dio, Abba Padre. Non c'è un Dio, come dice in Isaia 43, versetto 10, fuori di te, e non ci sarà fuori di te un altro Dio.
perché tu sei veramente Dio. Allora Giovanni qui diceva a coloro alla quale si rivolgeva, dando questa testimonianza, dice: questo è colui del quale dicevo, dopo di me viene un uomo, mi ha preceduto. Come dicevo, Elisabetta era incinta di 6 mesi. Allora tra Gesù e Giovanni c'era 6 mesi, che Giovanni era più grande di 6 mesi. Ma Giovanni dice: egli mi ha preceduto, egli c'era prima. E noi quando leggiamo Giovanni capitolo 1, alleluia, vediamo Shika Basai, dice Giovanni capitolo 1, versetto 1 a 3, dice: nel principio era la parola era con Dio e la parola era Dio. Essa era nel principio con Dio. Ogni cosa è stata fatta per mezzo di lei e senza di lei neppure una delle cose fatte è stata fatta. Chi è la parola? Chi è la parola, fratelli e sorelle? Dice nel versetto 14: e la parola è diventata carne e ha abitato per un tempo fra di noi, piena di grazia e di verità, e noi abbiamo contemplato la sua gloria come di un unigenito dal Padre. È di quello che parla Giovanni nel versetto 30. Questo è colui del quale dicevo, dopo di me viene un uomo che mi ha preceduto, perché egli era prima di me. Alleluia. Dice la parola che quando verrà la perfezione noi capiremo tante cose. La perfezione è lui. È l'agnello di Dio che toglie il peccato del mondo, è Gesù. Alleluia. Vogliamo sforzarci a servire questo Dio, a trovare che il nostro nome non soltanto è scritto nel libro della vita, che rimane lì fin quando Gesù non ritorna a portarci a casa. Alleluia. Io non lo conoscevo, ma appunto perché egli sia manifestato a Israele, io sono venuto a battezzare in acqua. Amen. Giovanni dice che appunto, e dice la parola, io non lo conoscevo, dice Giovanni, ma appunto perché egli sia glorificato, egli sia manifestato a Israele, io sono venuto a battezzare in acqua. Io sono venuto. Chi ha fatto venire Giovanni? È Dio. Lui è venuto a battezzare in acqua affinché Gesù sia manifestato a Israele. Alleluia. Giovanni rese testimonianza dicendo: ho visto lo Spirito scendere dal cielo come una colomba e fermarsi su di lui. Questa è la testimonianza di Giovanni Battista. Ho visto lo Spirito di Dio scendere dal cielo come una colomba e fermarsi su di lui. Giovanni Battista ha battezzato tanti uomini, Giovanni Battista ha battezzato tante donne, ma vedere una colomba che scende dal cielo e si ferma su una persona era il segno che Dio aveva dato a Giovanni Battista. Colui sulla quale che la colomba si fermerà è lui che battezza con lo Spirito di Dio. Gesù, il nostro Dio. Vogliamo amare Gesù. Vogliamo servirlo. Quando ti senti un po' solo, quando ti senti un po' che ti stai giudicando te stesso, vuol dire che ti sei allontanato un po' di lui. Quando sei più vicino a lui, non è anche tempo di vedere: ma lo sto servendo bene, non lo sto servendo bene, è contento di me, non è contento di me, il lavoro va bene. No, in Gesù noi siamo completa. Non abbiamo bisogno di farci tante. Io non lo conoscevo, ma colui che mi ha mandato a battezzare in acqua. Chi ha mandato Giovanni Battista a battezzare in acqua? È Dio. Alleluia. Mi ha detto: colui sul quale vedrai lo Spirito scendere e fermarsi è quello che battezza con lo Spirito Santo. Allora chi ci battezza con lo Spirito Santo? È Gesù. Allora quando rivolgi la tua preghiera, che chiedi ancora il battesimo dello Spirito Santo, non ti scoraggiare, non c'è età per essere battezzato. Il Signore può battezzarti all'età di 9 anni dello Spirito Santo, il Signore può battezzarti all'età di 80 anni, il Signore ti battezza quando vuole Lui, dipende quanto insisti. C'è uno dei miei figli che dice: a un certo punto dice: io non lo chiedo più, perché lo chiedo ma non mi battezza. Bisogna insistere, perché mentre insisti lo scoraggiamento si fa presente. Non chiedi più per non stare male.
non chiedi più per non scoraggiarti, non funziona così, insisti. E per quello Gesù ci mostra un'altra dimensione della preghiera del giudice ingiusto e della vedova. La vedova sapeva che se dipendesse dal giudice ingiusto, lei non avrebbe avuto giustizia. Ma come era l'unico che poteva rendere a lei giustizia, tutti i giorni era davanti a casa sua. Immaginati una persona che è davanti a casa tua tutti i giorni. Alleluia. Lo darei quello che ha bisogno, anche di più, perché non venga più a disturbarti. Perché l'uomo ha bisogno di dormire. E così questa donna ha avuto giustizia da un giudice ingiusto, ancora più noi che abbiamo un giudice giusto che è Abba Padre. Allora Giovanni dice cosa fa questo agnello di Dio. Non soltanto toglie il peccato del mondo, ma è lui che battezza con lo Spirito Santo. Io non lo conoscevo, dice Giovanni, ma colui che mi ha mandato a battezzare in acqua mi ha detto: colui sul quale vedrai lo Spirito scendere e fermarsi è quello che battezza con lo Spirito Santo. È quello che battezza con il mio spirito, dice Abba Padre. È quello che battezza con lo spirito suo, lo spirito di Dio, perché Gesù è Dio. Gesù, Shikabasai, Ontala Shikabasai, Ontala Sharababa, Irekentele Shikabasai, Ontala Sharabasai, alleluia. E io ho veduto e ho attestato che questi è il figlio di Dio. Io ho veduto, dice Giovanni, e ho attestato e io ho testimoniato che veramente è lui. È lui, ascoltatemi, è lui colui che toglie il peccato del mondo, è lui colui che battezza dello Spirito Santo, è lui veramente il Messia detto Cristo, è lui il figlio del Dio vivente, è lui, non c'è un altro, è lui, alleluia. Il giorno seguente Giovanni era di nuovo là con due dei suoi discepoli e fissando lo sguardo su Gesù che passava. Giovanni fissava lo sguardo su di chi? Stamattina io prego nel nome di Gesù che il tuo sguardo sia fissato su di lui. Vogliamo fissare lo sguardo su di lui. Quando noi fissiamo lo sguardo su di lui, noi non abbiamo più ansia, preoccupazione e paura. Quando noi fissiamo lo sguardo su di lui, noi camminiamo correttamente. Quando noi fissiamo lo sguardo su di lui, lo serviamo come egli solo è degno. Quando noi fissiamo lo sguardo su di lui, non ci vergogniamo di appartenere a questo Dio, ma siamo orgogliosi e fieri di essere la sua sposa, di essere fratelli minori, sorelle minori suoi. Quando noi fissiamo lo sguardo su Cristo, Satana non ci spaventa più. Quando noi fissiamo lo sguardo su Cristo, la situazione, se è malattia, difficoltà che stai attraversando, non ci fa paura, perché Egli dice che quando attraverserai le acque, essi non ti somergeranno. Quando camminerai, quando attraverserai il fuoco, essi non ti consumerà. Chi lo dice? È colui che battezza con lo Spirito suo. È Gesù, è colui, figlio del Dio vivente. Alleluia. Stamattina io e te vogliamo fissare lo sguardo su di lui, colui che ha compiuto ogni cosa per noi, colui che un goccio di suo sangue cancella i nostri peccati, colui che attraverso la sua vita ha distrutto la morte. Questo era il potere di Satana, ha distrutto, ha ripreso la chiave del Signore dei morti e queste chiavi sono con lui, l'ha portato e è seduta sul suo trono e regna per dei secoli e dei secoli. Le generazioni passano, le stagioni passano, le epoche passano, ma lui è seduto ancora sul suo trono e regna e vive e intercede per sempre per noi, fin quando egli non torna a portarci a casa, perché è lui che dice in Giovanni capitolo 14 versetto 3: io vado a prepararvi un luogo, quando essa sarà pronto io tornerò e vi accoglierò presso di me, affinché dove sto io, dove vivo io, siate anche voi. È lui che ci ha promesso l'eternità, è lui che ci dà la vita eterna, è lui, alleluia, che dice a Marta: io sono la vita e la risurrezione. È lui che ci ha dato la sua corona di benedizione, è lui che è andato a posto nostro sulla croce, è lui che ci ha dato la sua vita, è lui che ci ha salvato affinché noi viviamo con lui per l'eternità, è lui che ci ha restituito ciò che Satana ci ha rubato nel giardino dell'Eden, è lui che ha vinto Satana, è lui che ha trionfato, è lui che ha vinto, è lui che è uscito da
dalla tomba con il tuo matrimonio, è Lui che è uscito dalla tomba con la tua guarigione, è Lui che è uscito dalla tomba con la tua elevazione, è Lui. Chi è Lui? È il Figlio del Dio vivente. Amen. È Lui, Gesù, il Nazareno. Giovanni fissò lo sguardo su di Lui, dice le scritture, che passava, disse, ecco l'agnello di Dio, eccolo, è Lui. C'è stato provveduto un agnello, un dono ineffabile. Vogliamo assai ringraziare Dio. Alleluia. Vogliamo ringraziare Dio di averci dato Gesù. Nessuno poteva darci Gesù, è un dono. È un dono. Vogliamo ringraziare Dio perché, fratelli e sorelle, attraverso Gesù io e te siamo riconciliati al cuore di papà. Alleluia. Vogliamo adorarlo qualche minuto, vogliamo ringraziarlo. Alleluia. Ascolta Cristo, assomigliarlo tutti i giorni. Io vorrei, se la sua vita vivessi anch'io, oh quale gioia io proverei. Ascolta Cristo, assomigliarlo tutti i giorni. Io vorrei, se la sua vita vivessi anch'io, oh quale gioia io proverei. Vogliamo lodarlo, vogliamo ringraziare Dio di averci dato Gesù, vogliamo ringraziare che, dice la scrittura, noi siamo i suoi eletti, alleluia, prima della fondazione del mondo, noi eravamo gli eletti di Dio, e Gesù Cristo di Nazareth disse, coloro che vengono a me è il Padre che me li ha mandati, e io e te siamo tra quelli che il Padre ha mandato a Gesù. Ma posso assicurarti, per l'amore che questo Dio ha, Egli ha mandato tutti ai suoi figli, ma sono pochi che obbediscono. Alleluia, perché tante volte sembra che agli altri non li ha mandati. Sì, Dio ha dato Gesù affinché chiunque in Gesù, ciò che ci è stato rubato nel giardino dell'Eden, ci sia restituito, fratelli e sorelle. Alleluia, gloria a Dio. Benedetto sia il nome di Gesù. Signore, noi ti vogliamo lodare, ti vogliamo ringraziare, ti vogliamo glorificare, ti vogliamo affidare ancora questo giorno che si terrà, l'evangelizzazione che si terrà nel paese di vengono di Tradate, Signore, nell'evangelizzazione che si terrà a Tradate, nel mercato di Tradate, vieni a glorificati, vieni a sottomettere ogni cosa ai nostri piedi. Vogliamo uscire, Signore, calpestando quel suolo, annunciando che tu sei l'agnello di Dio che toglie il peccato del mondo, affinché i cuori, Signore, gli uomini, le donne possano venire a noi. Signore, tante volte pensiamo no, ma siamo moderni, non è come una volta. L'uomo è l'uomo e l'uomo ha bisogno della parola che proviene dalla bocca di Dio. Dacci, oh Signore, questo spirito meraviglioso di potenza, riempici dello Spirito Santo tuo, affinché con franchezza possiamo annunciare il puro Vangelo che non cambia mai. Le epoche, le generazioni cambiano, ma questa parola rimane attuale, come al tempo del nostro Dio Gesù, come al tempo dei discepoli. Alleluia, è il nostro tempo annunciare la parola di Dio. Ti vogliamo ringraziare ancora oggi. Noi proclamiamo e profetizziamo questa parola che sta scritto in Deuteronomio 28, Signore, versetto 13 dice: noi siamo la testa, perché lo rifiutiamo che ogni membro, ogni fratello o sorella che è corpo di Cristo Gesù si trova alla coda. Lo rifiutiamo nel nome potente e prezioso unico di Cristo Gesù. Noi occupiamo la testa, perché questo non ci è stato dato da noi stessi ma da Dio. Prende forma e vita in alto, perché è il posto che il Signore ci tocca attraverso Cristo Gesù. Benedici le nostre vite, che l'ombra tuo Spirito Santo sia su di noi. Vieni, Signore, vieni sì con il nostro spirito in questo giorno,
giorno, dovunque andremo, dacci la forza di lavorare, dacci la forza di curare le nostre famiglie, dacci la forza di ritornare a lodarti ancora qui, Signore, nel nome di Cristo Gesù. Ungici dell'olio tuo, Spirito Santo, l'olio che viene dalla tua vita, dalla tua presenza. Ungi ogni membro di questa chiesa, spandi l'olio tuo nella chiesa di Gesù. Spirito Santo, noi siamo tanti membri ma un solo corpo, che il capo è Cristo Gesù. Raggiungi i nostri fratelli che sono malati e guariscili, papà. Ancora la nostra sorella, Signore, davanti a te, la sorella Isabella, Signore, guariscila, Padre, nel nome di Cristo Gesù. Benedici le nostre vite, Signore. Oh, quanti, Signore, sono sul letto che stanno male, che sono malati, Padre. Signore, la guarigione, la vita, la risurrezione è in te. Noi proclamiamo guarigione sulla loro vita nel nome di Cristo Gesù. Ancora i nipoti della sorella Mila davanti a te, Signore, noi proclamiamo guarigione nel nome di Cristo Gesù. E chiunque ascolterà questa diretta, questa breve meditazione della parola di Dio, se tu sei male, dovunque sei, metti la tua mano dove stai male, per la potenza di un solo nome noi proclamiamo guarigione su di te nel nome di Cristo Gesù. Benedici le nostre vite, rimani con noi, papà. Ti chiediamo ogni cosa nel nome potente e prezioso unico di Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen, amen, amen. Pace a tutti, pace.